10 A 1, 7 e 3 parti A 1? E 7 e 3, 5, 4, 3, 2, 1, vai! 100 sinistri Al palo in fondo, sin destra 3 Eccolo Ancora un po' scivolosa 50, accenno destro lungo Per accenno sinistro E 80 sinistri E all'albero destra 3 Eccola Bene Dosso pieno Accenno sinistro Poi scelto E ad appella, sinistra 3 per destra 2 Non tagliare, non tagliare Ok, per sinistra 2 Bello Dai, dai Accenno sinistro lungo E a Ray, il destra 3 scompone Destra 3 scompone Eccolo 30 E ritardo per sinistra 3, più, più Vai, vai! Per destra 5 Guardate poi la rovesciata Accenno sinistro Trent è alla casa addosso In destra 4 E' la prima volta che fa la cosa da pilodia 50 Accenno sinistro Poi tieni sinistra 200 Stai al centro e alla quercia Destra 5 Alla quercia Destra 4 100 E al muro Attenzione, attenzione Destra 1 Non tagliare Non tagliare Non tagliare Bene, vai! Al muro Accenno sinistro 50 E al pallo Destra 3 Eccola qua 80 E al vuoto Sinistra 3 Tieni centro Questa è che è la bastarda Sinistra 3 Tieni centro Tieni destra Ok, eccola All'incrocio Destra 2 Sporca E 50 Eccolo Sinistra 5 Segui 50 E alla palla Inversione destra Ci sta la palla Vai! Dai! 100 sinistri Sinistra 5 E segui 50 E allo specchio Tieni destra Eccolo qua Specchio Tieni destra Ok, 30 E sinistra 4 50 E destra 4 Vai! Tieni destra Qui è per una sinistra 3 gira Ottimo Si andrà bene Si andrà bene Poi tieni destra Per al pallo rosso Destra 4 Scende Eccola qua Destra 4 Scende Ok Accendo destro 6500 E allo stop Stai a destra Per l'inversione sinistra Eccolo Fuori a dentro Fuori a dentro Vai! 300 E la tabella stacca Per destra 2 Eccola la tabella Eccola qua 150 Vai! Ecco E agli alberi Sinistra 4 Apre Sinistra 4 Apre Ripeto 50 Dosso pieno Altri 50 E poi Scicando ingresso destro Sono due balle Veloce Falla scivolare Accendo sinistro Per alla casa Destra 2 Fai attenzione Eccolo Accendo sinistro E accendo destro E al muro Sfiora destra Sfiora destra Ripeto Ok Per sinistra 5 Dosso In accendo sinistro Per destra 5 Buttala dentro Vai! Poi accendo sinistro Lungo E alla cappella Destra 5 Eccola qua E attenzione Attenzione Al pallo giallo Stacca Per inversione sinistra Ecco Segue 100 Destri Poi Sinistra 4 Sul dosso pieno Tieni destra Eccolo Per una sinistra 3 E ancora bagnato Qua terra In destra 2 50 Segue sinistra 4 In attenzione Attenzione Al blu Destra 2 Eccola qua Da fuori a dentro Ritarda Ritarda Vai! Ritarda Ok Accendo sinistro Sale 200 E al muro Sinistra 2 Ok Il muro Sinistra 2 Ripeto Alla casa Destra 2 Ecco la casa Destra 2 Per sinistra 3 Segue 50 Sinistri E al verde Destra piena Al verde Destra piena Ripeto Tieni destra E al muro Sacrifica Per sinistra 4 Lunga Per destra 3 Apre Poi accendo Destra Stai sotto Eccolo Per attenzione Attenzione In versione sinistra Sale Qua scivola Ok 50 E poi Destra 2 In fondo Eccola Altri 50 E accendo Sinistro Ok E accendo Sinistro Altri 50 Accendo Sinistro Di nuovo 50 E al blu Destra 2 Accendo Accendo Sinistro E attenzione Attenzione Alle balle Destra 1 Per sinistra 1 Eccola Dentro Poi sinistra 3 Per destra 3 Non tagliarla Destra 100 sinistri 100 sinistri Accendo Sinistro Sfiora Destra E al muro Sinistra 3 Qua scivola Dosso In 50 E sfiora Destra A ritarda Per sinistra 4 Eccola Ritarda Sinistra 4 100 Sinistra 4 Lunga 100 sinistri Destra 3 Per sinistra 3 Eccola 100 Stai al centro Vai vai Alla cappella Sinistra 4 Eccola Poi tieni Destra Dosso In destra 3 Segue Sinistra 4 Vai Dentro Dentro Questa Violenta Vai In sinistra 4 Accendo Sinistro 100 Destri E al muro Sfiora Sinistra Vai che stiamo Andando bene Per destra 4 Accendo Destro Lungo E attenzione Alla brezza Inversione Destra Leva Leva Bello Ottimo Accendo Da su Vai 100 Qua scende Poi al calcello Verde Sinistra 2 Apre 30 Destra 3 In destra 2 Lunga Ecco Questa Destra 2 Lunga Tornante Da fuori A dentro Questa Ottafora Ricorda Sinistra 3 Apre 80 E sinistra 4 Per Sfiora Destra 30 E alla cancellata Sinistra 3 Apre E al verde Destra 3 Per sinistra 3 Qua taglia La sinistra Eccola Taglia Sinistra Sfiora Destra Poi Chiedi Centro E al verde Sfiora Sinistra Sfiora Destra E al rail Sfiora Sinistra 200 Destri Tutto a destra Vai Più che puoi Destra 4 Dalla tutta Dalla tutta Eccola Destra 4 Bello Bello così Vaffanculo a tutti quanti